Buongiorno, inizio un nuovo vlog. Ho appena sgridato Pepe perché era salito qua sulla cucina a mangiare la pappa di panna. Ha sporcato tutto il gas che avevo pulito ieri sera e sono andato a dormire. Sono qua con la mia tazza di tè. E ieri era Pasquetta, ho fatto pulizie di casa e quindi ho fatto quel lavoro e oggi devo cambiare lenzuola. Comunque ho cambiato anche delle tendine, le ho lavate alcune, le ho rimesse, tipo il tendone, quello là, l'ho lavato e rimesso, che così si stira da solo, cioè non serve far niente. A parte che io non sono una che stira, mette sulla roba stropicciata, comunque ho fatto quei lavori là, ho cambiato la tela del divano, ho lavato i pavimenti col disinfettante, insomma ho fatto un po' di lavoretti ieri e l'altro ieri, Pasqua anche, ho fatto un minimo di cambio armadio, ho messo via la roba troppo invernale, quella roba che non, cioè, è impossibile da mettere ormai. Sono sparita da Instagram da venerdì perché non mi andava più di, neanche adesso, non mi va di condividere più niente. Comunque sono ancora qui con 37,4. Ieri sembrava migliorare la situazione perché era rimasta stabile 37,3 e poi ieri sera 37,2. E la provo 2 volte al giorno, se non 3, diciamo. Ho gli orari prestabiliti dal medico e da quelli del Dipartimento di Igiene e quindi, insomma, mi attengo agli orari che mi hanno dato e insomma ieri era stabile al 37,3, ieri sera al 37,2 e poi però stamattina 37,4. Quindi appena sembra migliorare torna su di un pezzettino, di una tacca. Pepe sa di averla combinata, vero Bubuccio? Gli ho cambiato, cioè ho pulito tutto con l'aspirapolvere. Questa cuccia qui era piena di pelo, 2 settimane, rendetevi conto. E poi ci dorme per la maggior parte Panna, guardatela com'è relax. Dovrei pettinarla di nuovo. Vabbè, comunque ho lavato tutto, lì ci sono le tende lavate e ho messo su queste, non so dove sto andando. Ho messo su queste tendine qua. Quello, ecco, come vi ho detto, l'ho lavato e rimesso. E qui anche ho fatto una sistemazione, ovvero ho tolto la roba che c'era là sopra. Quel calendario dell'avvento. Scusatemi. Ok, dicevo, quel calendario dell'avvento l'ho tenuto alla fine perché non ho neanche mai tolto questo adesivo qua. Madonna, non l'ho neanche mai tolto, vabbè, insomma. Perché ci sono le scatoline, è tipo questo organizer praticamente e quindi è comodo, lo tengo là per il momento. E invece di qua niente, ho solo tolto il caos che c'era. Oggi c'è il sole, però c'è vento, ecco. Quest'oggi non è il massimo perché c'è tanto vento, però il sole è caldissimo. Anzi, adesso chiamo il dentista, lo studio, perché devo spostare l'appuntamento perché ce l'avrei questa settimana, venerdì, però essendo in quarantena io non posso uscire. Quello che ho provato a chiamare già 2 volte era occupato. La spazzatrice! Voilà! Mia mamma aveva detto che c'erano i cartelli sulla strada. Spazzatrice. Vabbè, mi sa che vado a cambiare lenzuola, ci metto fuori le coperte. Alla fine niente cambio lenzuola. Qua sono rossa che sono stata appoggiata. Madonna. E non ho fatto il cambio perché non avevo voglia. Quindi ho riprovato la febbre perché adesso è quasi l'una. E sempre 37,4 verso il 5. Tra l'altro ho cambiato anche termometro perché l'altro giorno l'ho rotto. Era appoggiato lì sulla penisola e ho preso il centrino
e l'altro canovaccio che c'era lì sopra, li ho presi tutti e due, li ho accartocciati, li ho appallottolati, diciamo, e li ho sbattuti di fuori, solo che c'era il termometro. E quindi ha fatto il volo del poggiolo, era nella custodia, però purtroppo è rotto, perché il mercurio è andato su e non scende più. Ho provato anche a metterlo in freezer, ho provato le varie cose, ma deve essersi proprio rotto. Boh, niente, ho dovuto far comprare a Franz un termometro nuovo. Dovevo raccontarvela la sventura del termometro. Adesso gli ho fatto prendere sempre uno di questi qua, però ecologico chiaramente, perché quello a mercurio non esiste più da un millennio, perché quelli digitali, se non li metti bene, non ti misurano la temperatura giusta, perché quelli digitali hanno un bulbo piccolissimo, quindi sono precisi, sono affidabili se messi nella giusta posizione. Ho appena acceso il fuoco. Sì, anche se fuori non fa così freddo, ma il fuoco serve. Sono le 6 di sera e quindi serve perché tra un po' tramonterà il sole. Però lo accendo sempre un po' prima. E niente, continua il vento. Che noioso sto vento. Guardate Pepe. Abbiamo il sole sul divano, questa stagione è bello. Niente, allora io adesso vado a lavare i capelli nel frattempo che prende un po' il fuoco. E dopo il lavaggio capelli farò la doccia. Panna, cosa stai facendo? Non è normale. Panna, cosa stai facendo lì? Lì. Col sole qua, così, così, così. Doccia fatta, sono le 10 passate di sera e oggi non è più martedì come lo era nelle clip precedenti. Oggi è giovedì, ecco, giovedì e non è cambiato assolutamente niente dall'ultima volta che vi ho fatto il video e ho preso una pausa da Instagram e anche da qua chiaramente, perché non mi andava più di condividere tuttissimo in questo momento, perché vi raccontavo sempre tutto, però sono arrivata sul punto di dire basta e quindi appena avrò qualche novità ve la dirò, ma nient'altro, insomma, non mi va di condividere troppo. Ho fatto le pizze in padella senza lievito, quindi sono una sorta di piadine, diciamo, e le ho fatte, sapete che non ho il forno, cioè il forno non l'abbiamo più comprato, è rotto, no? E quindi faccio tutto in padella. E a Pasqua avevo fatto la torta in padella e sì, era venuta molto buona, si era rotta tutta, però dopo, cioè, la voglio rifare e so come fare adesso. Eccomi qua, venerdì, quindi il giorno dopo ieri. Io mi sono fatta lo scrub, ho fatto una bella doccia, i capelli non li ho lavati. Oh, uno sporco. I capelli non li ho lavati perché li ho lavati ieri sera. Questa mattina ho registrato un video per voi ed è il video sulla torta in padella. Vi faccio vedere quello che è rimasto di questa torta perché in realtà l'abbiamo mangiata quasi tutta oggi. L'unico piatto grande che avevo era questo qua della pizza, comunque la torta è questa e basta. Niente, adesso stavo preparando le patate, le metto subito un attimo così. Ne ho fatte tante, porca miseria, ne ho fatte forse un po' troppe. Questa è tutta macchiata, è tutta rovinata. Guardate che roba, non è sporco, è proprio rovinata. Forse questo è sporco, no neanche. Cioè, puoi tentare di lavarla quanto vuoi, ma è tutta rovinata. Anche qui si è rovinato tutto. Bah. Comunque, allora, metto a 200. Io metto 25 minuti intanto. Poi se c'è bisogno si aggiunge tempo. E niente. Questo è il rumore che fa praticamente.
È abbastanza rumorosa, devo dirvi, eh. Non che questo forno in modalità ventilata non facesse rumore, anzi ne faceva parecchio, quindi alla fine va bene così. E l'ho messa là sopra perché altrimenti devo sempre spostarla in giro e almeno lì è fissa. Poi ho comprato, e vi farò vedere magari in un video, ho comprato il portacapsule da mettere sotto la macchinetta, quello originale proprio di questa macchinetta, di questo marchio, non di questa macchinetta. Ve lo farò vedere col cassettino estraibile, così elimino quella scatolina lì e ho tutto in ordine in un po'. Che qualità, farò qualcosa per questa qualità, sappiatelo. Comunque Franz mi ha preso una mascherina, questa è una FFP2 in farmacia, è costata 8,50 €, però è col filtro. Io non la volevo col filtro, ma poretto lo sto tirando scemo perché lo faccio andare a fare la spesa, lo faccio andare in farmacia per me, veramente sta diventando pazzo perché lui non ha mai fatto queste cose e quindi è un pochino difficile per lui, ecco, mettiamola così.